Tu tieni una cattiveria che ti mangi il cuore, e peggio sia io che la vita mia. Tu tieni tanta corna che ti apiglia scurna, se la vibra è una jena e nessuno ti fa bene. Si fa per se è fatente pure che è pariente. Tu sei infame e pazza, ma ora mi rutto qualsiasi, lieve te la torna a me, prima che ti struppi, scumbare sotto il sole e vi la doi a affanculo. A te nemmeno la famiglia ti riesce a capire, e nessuna cosa ti fa divertire. Spesso sono loro, che a chi è brutta in maniera, ti fanno chiamare e ti danno dolore. Ma tu non parli, essi pure si triste, supporta paiananza e non protesta. Ha gente da vera, tu guarda e non sape, e così per loro si sembra nata. La persona diversa è quella che si, perché tu si offre gagne e non ci lascia capire.